Pericolo, senti, porri a chi amascate i gatti e la sua ganga dei gatti ragazzi. Ma i gatti, i montaggi? Ma io sono un po'. Tu picchetti manda, Romero, vai, corri. Spisciate, non te succederà anche. Ma non mi succederà niente. Ma è facile di essere, da come si chiama lui. Che cosa ci fa un bel signorino come chiede il nostro quartiere? Oh, per favore, a che sono stato un bacio in cerca di aiuto da un gatto. Ma quanto è un ridicolo, o pazzesco. Oh, per favore, a chi è un buon. Oh, per favore. Oh, per favore. Ah, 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 ah. Oh, ah, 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 ah. Grazie.